A te, Signore Gesù, padrone del cielo e dell'abisso, a cui obbediscono il vento e le onde, noi, uomini di mare, pescatori, marinai, a te leviamo i nostri cuori, proteggi le nostre famiglie anche quando siamo lontani, salvaci dal pericolo e tieni viva la nostra fede in te. A secondate, oggi arriverà la mareo.